C'è una nube, ma che fa? Presto il sole tornerà Forza Muffy, salta anche tu! Tutti insieme, tutti insieme La la la, la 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 Tutti insieme si può far Se tu fai un dono a me Io ne faccio uno a te La la la, la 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 Forza Muffy si può far Il fiore più bello Come mai non riesci a dormire? Sto pensando, Luna Il mio batuffolo di cotone è troppo spoglio Come posso renderlo più bello? Potresti cercare un bel fiore nella foresta Wow! Bell'idea, Luna Non prenderò un fiore qualsiasi Domattina troverò il più bello di tutti Buonanotte, Luna Buonanotte, Muffy Cerchiamo in giro un fiore Lo porto a casa mia Deve essere il migliore Il più bello che ci sia Chiudo gli occhi e conto fino a tre Apparirà il fiore Apparirà il fiore più bello che c'è Uno Due Tre Oh! Carrie! Tu non sei un fiore da raccogliere Un fiore? Che stai dicendo, Muffy? Sto cercando il fiore più bello di tutta la foresta E lo cerchi ad occhi chiusi? Stavo solo giocando Carrie, vuoi aiutarmi a cercarlo? Io amo i fiori Andiamo! Cercheremo in tutta la foresta Cerchiamo in giro un fiore Lo porto a casa mia Deve essere il migliore Il più bello che ci sia Oh! Guarda che fiore meraviglioso! Sì, è bellissimo! Carrie! È così carino! Dolce fiorellino Sei forse tu il più bello della foresta? Carrie, il fiore non mi ha risposto! I fiori non parlano, Muffy Tu devi decidere se è il più bello Tienilo tu, Carrie Ne cercheremo uno ancora più bello Andiamo! Cerchiamo in giro un fiore Lo porto a casa mia Deve essere il migliore Il più bello che ci sia Guarda, Carrie! Quel fiore è ancora più bello! Muffy, io credo che sia più bello questo Ma forse ha sete Sta puntando verso l'acqua Quello nel lago è il più bello Me lo prendi, per favore, Carrie? Uno, due, tre! Il fiore del lago Oh! Ma è tutto bagnato! I fiori acquatici sono sempre bagnati Andiamo, Carrie Troveremo un bel fiore che sia asciutto Cerchiamo in giro un fiore Lo porto a casa mia Deve essere il migliore Il più bello che ci sia Muffy, questo fiore sta passendo Perderà tutti i suoi petali Aspetta, l'ho trovato! È il fiore perfetto! È così bello! Ci sono dei buchi sopra! La chiocciola l'ha mangiato Non lo voglio un fiore pieno di buchi Chiocciola affamata Anche le chiocciole devono mangiare Immagino di sì Oh, Carrie Non troverò mai il fiore più bello che ci sia Ma l'hai già trovato, Muffy Il primo che hai raccolto Sta morendo Ha bisogno d'acqua Presto, Carrie! Portiamolo al laghetto Forza a non morire, Fiorellino Sei il più bello di tutti E non l'avevo capito Mi dispiace tanto Veloce, Carrie! Mettilo nella canna, Muffy Per favore, riprenditi, Fiorellino Si sta riprendendo Oh, meno male È perfetto! Sì, è vero È il fiore più bello della foresta Sono così felice Luna Ho trovato il fiore più bello di tutti Sì, lo vedo, Muffy Brava! È stato difficile? Sì, molto Non riuscivo a decidere Quale fosse il fiore più bello Anche se era davanti a me È importante quello che hai imparato, Muffy Spesso le cose migliori Sono proprio vicino a noi Hai ragione Buonanotte, Luna Buonanotte, Luna! Vuole è un mio canale Grazie a tutti! Buonanotte, Luna!